Sì, alla corrida nelle isole Baleari, ma senza che muoia il toro, senza banderillas né spade. Il governo regionale, formato da una coalizione di partiti di sinistra e ambientalisti, aveva l'intenzione di proibire lo spettacolo, come già deciso dalla Catalogna, ma una sentenza della Corte Costituzionale spagnola ha decretato l'interesse culturale, impedendo di fatto l'abolizione e togliendo la competenza alle comunità autonome. Allora il governo regionale ha trovato la scappatoia, obbligando gli organizzatori a preoccuparsi della salute dell'animale, che non può essere ucciso. Da adesso, per ogni toro morto nell'arena, la multa sarà di 100.000 euro. Secondo alcuni, però, anche questa legge va contro i dettami del Tribunale e quindi basterà un ricorso per renderla nulla. Il giro d'affari dell'industria taurina in tutta la Spagna è di 1,6 miliardi di euro l'anno. Per gli abolizionisti, però, questa tradizione va eliminata.